Olivier aveva 30 anni, quando a Parigi Debussy cantava La Mer e si faceva colazione sull'erba di Cézanne. E la gente veniva da ogni parte della città ad ascoltare le sue parole di poeta della notte. La danza estenuante delle ore, supplizio di gonne sulle cosce, bocche di una morsa fatta per afferrare e stringere, e di perle come pietre roventi, muoveva il corpo delle donne, la morale tenuta a debita distanza. La vita giocata ai dadi dell'assoluta necessità, nessuna analisi di ragione o di incoscienza, unica attrazione ciò che lusinga, l'imprevisto, la possibilità. E morì di malinconia, perché pur si muore così, con la carne straziata sull'erba e il sorriso ultimo di scherno a quel farneticante suo dire. Poi cadde la neve e coprì ogni cosa, come la prima volta quando a Reims aveva incontrato Artaud.